Allora signori Stiamo usando dei gradi 2.0 Perché? Perché qualcuno Beh L'Evro laggava quando abbiamo registrato Gli italiani Una partita incredibile E quindi adesso lo rifacciamo Io scenderò dal mio piedistallo del tigre Per adoperare un caro altrettanto nobile Come il Panzerjäger Questa comunque vorrei far vedere come stiamo andando avanti Sottolineiamo anche che avremmo già sbloccato il P40 Però Qua sono l'unico con un elicottero quindi per ora tutti zitti Zitto che non è vero Facciamo un arcade Sbarazzina Sbarazzina Mamma mia Signori la mappa è perfetta E' la mappa in cui ci siamo scaldati prima io e Massi Te e Dio Massi, io e te, noi Io e te, com'è andata? Non ricordiamo D'addio Andiamo su A perché siamo uomini veri Allora volete che io faccia della strage o che venga col Panzerjäger scegliete subito Panzerjäger subito E allora Panzerjäger sia Quanto quotate la possibilità che io venga colpito come primo carro dalla squadra avversaria? No da un aereo Eh sì, le famose aeree che partono all'inizio della partita Le aeree che iniziano all'inizio della partita nell'arcade Ragazzi, carri, ragazzi, fermi tutti a sinistra, Massi, Massi Il nostro momento è a sinistra, carri Stanno, no, no, no Ragà dovete muovere le chiappe perché io non vado a conquistare Non l'hai fatto per conquistare i poti No, Massi, no C'è un locust Nel tuo momento Panzerjäger Comandante serviente ma non sul locust Ah, porca m***a Triosca Trenatemi No No, non ve l'ho preso, no Dai, dai Un BT-7 tutto di traverso Vengo con Frank Panzer Guarda le M4, guarda le M4 infame Mi sa che vengo Non mi trattengo Ragazzi Ragazzi, avete quotato bene la mia possibilità di essere stato abbattuto? Rispondetele il sondaggio Tranquillo, locust non esiste più Non esiste più botta a locust Io, ma Massi, ma comanda Colpo sul Panzerjäger Comandante mitragliere Secondo colpo Non gli fa niente Anche se è verde Sono un po' confuso No, ragazzi, qui un panico Silenzio, silenzio, silenzio No, mi ha ucciso il Crusader, signori Avevo delle grandi aspettative Ragazzi, c'è un Panzerjäger che deve essere punito Voi trovate giusta questa cosa? Io sì Mi rimane solo la tridiera È morto C'è un F1 su Panzer 4G Qui l'avete visto? Massi Massi C'è un F1 nella piana Sei caduto in battaglia? Sì, sì È un Crusader davanti F1 nella piana Che chi va a difenderà? L'Evro, dobbiamo convergere sua Perché qua arriva la massa L'Evro, stai vincendo la sfida Perché sei un pro Dacci, L'Evro, dacci Cariaci alla vittoria Porca macca C'è veramente il cazzo duro In questo momento Che si irige la scrivania Scusate Critico Serviente, porca Cosa c'è lì? No Che ciocca, Dio L'Evro è morto Il Crusader è lì che mi fissa Questo mi ammazza, L'Evro Questo mi ammazza Il Crusader è esploso Poi cosa c'è ancora? Il Panzer 3E È il 3E Non lo riesco a buttare Dietro la casa In il suo albomardiere Massi Mi devi dire che carri c'è dietro Va proprio da L'Evro Come proprio da me? Porca Il suono del drago Questo, eh ragazzi Eh sì, sì Era lui Il drago Mi vede? No, non mi puoi prendere Non mi puoi prendere C'è un M8 C'è un M8 Balissimo Bam On fire Sto arrivando, fratello Amici Panzer 38 Cattivo Panzer 38 Dov'è? Dov'è? Pingamelo però Pingamelo Perché se li prendo anche io Le cannonate che ti dà lui Ah, Dio va Ah, lo vede Ah Ah, this is not good Un BT-7 l'avevo giù Si o no? Ha perso l'artiliere Serviente e l'alzo cannone Vai indietro, vai indietro Ce l'M8 Vai indietro ce l'M8 Vai indietro No, il BT-7 ce l'ha fatta Sparare Fammi sparare E sparare l'M8 Ma per favore Ma ignoralo l'M8 Che prima che ti faccia del danno Boh, l'EMLOT è morto C'è un altro carro davanti a noi E un giapponese morta E tu un momento, uno sinistro, uno sinistro Non svalicare Non svalicare No, ho preso il pilota, il BT-7 Quello ricarica Dov'è? Fretti, fretti, fretta Yes Ho deciso? Fermi tutti Silenzio, silenzio, sta arrivando Sta arrivando, io lo sento, è qui Aia Mi ha preso, amici Abbiamo perso l'epro Eccolo, eccolo che arriva Arrivo io con l'autoblindo L'autastico Fiamme di istruzione Oh no Tu devi stare calmi, però Prendo un aereo, prendo un aereo io Signori, chi sono i migliori 3 di questa partita? Chi sono i migliori 3 di questa partita? Lo rascio Lo rascio Ash, rush Ash, cosa? Pic One tappato, Massi No, dai Eh, sì, sì, bravo Lo steward, è lo steward Adesso aspetto che le bombe lo secchino perché l'ho bloccato lì con l'artigliere, aspetta Aspetta che esploda Dai No, non c'è l'entra vivo È fatto solo integro Oh, che cazzo Motta, destra, destra, c'è un studio e un altro carro Eh, noi c'è anche un altro Regà, ma non c'è storia Motta, alla tua sinistra Sinistra o destra? E vabbè, prima stavi guardando, era alla destra rispetto a dove stai guardando Davanti a te Motto Quanto è male Ma cos'è quella risata Cazzo, ma qua c'è un Panzer IV F1 Servente, è molto duro Va a fuoco, però non muore Panzer III Ricarica, ricarica, ricarica Boh, andava C'è un Panzer III F8 Tile in fondo Arriva Esatto, un momento, vado a prendere B Dio, va C'è Da, beh, te sei veramente Devo cambiare caricatore, via Perché lui è privo con 9 kg, scusami, non l'ho capita Mi sono preso un sasso Il mio sasso Oh, cazzo, quello non ti era Qua è lo Stur Panzer, motta, però Ahia L'antiaire è andato Se con lo sparo gli sono morto Pi, pi, pi Ti ho coperto il culo Ti sto coprendo il culo Ti spavano quelli di spavano Ti ho coperto il culo, man, puoi ritirarti Il carro che vedi dietro è morto C'ho comunque due equipaggi rossi e uno giallo Ah, l'hanno tritato anche lui Devo andare via, devo andare via Un altro due cimotta, un degno contenente Ah, è un degno avversario No, no A posto fino al mio killing spree, incredibile Niente, a questo punto rimane solo Levro in partita Non è vero, cioè, no, io non ho Eh sì, rimane solo te Hanno appena appoggiato una bomba con delicatezza dietro Io darei in gas Oh, no, dai, non è giusto Cioè, percorso, ho ucciso prima ancora di entrare in partita Cioè, questo spook kill Te l'ha appoggiata Levro, io leggo Panzer T139 qualcosa lì sulla tua sinistra Esatto, là in fondo Là, eccolo che è uscito, è uscito Sì, è uscito Va a fare le sue cose, Levro Va a fare le sue cose Io te lo dico che sta andando a fare le sue cose Io non vedo, io non vedo Levro, là, la tua sinistra Niente, è andato dietro il sasso E dietro quel sasso ti sta guardando lui Lui ti vede, lui ti vede, ti sta puntando, ti ha mancato No Cosa mi ha preso? Oh sì, adesso arriva quello là che ti spara Ah, come ho fatto a mancare Ok, l'altro, l'altro L'altro Ah, è uscito Solo un Panzer II può insegnarti cosa giocare No, dai Ragazzi, ma avete, ragazzi, dovete vedere, avete visto il mio carro? No, ma tu hai visto l'MK via AA o 6A? È bellissimo È bellissimo Dov'è? È un nostro Si chiama Zorglub è quello che ce l'ha Oddio Ah, sì, è noto Ma hai visto quante belle mitagliettricime? È la prima volta che l'ho visto, ragazzi Sono indietro con gli aggiornamenti Io però questa cosa qua è meravigliosa Ho trovato cosa Cosa devo sbloccare Con questa notizia clou Potremmo tornare al Potremmo tornare all'anguera Tanto è scontato che è vinta Anche se stanno conquistando B Perché c'è uno Stug Che sta andando a vendicare La nostra assenza Vero Stug? Vediamolo Ecco, arriva Punta Spara Stug Stug, spara Oddio, va se ti ammazza il Panzer III Stug, io ti denuncio In un bel giorno di primavera E' morto Comunque con l'antiaerea in inglese è bellissimo Va Zorglub Zorglub va Hai visto? Va, va Lui ha una cara idea Degli obiettivi della missione Guardalo, guardalo come arriva veloce L'antiaerea che non teme L'antiaerea che conquista Lui sa cosa deve fare Lui sa cosa deve fare Panzer II F contro antiaerea Eccolo Hanno inciso il Panzer IV E Arriva un Panzer In chiodo brutale Vai comincia a sparare fuoco e fiamme Fuoco e fiamme indietreggia Cosa hai paura Potter Sì perché c'è un altro carro alla sinistra Non colpisce niente Non colpisce niente Se il Panzer II F R G c'è finita Si gira sulla sinistra Il pozzo del petrolio cadrà Si rigira a destra Si un carro verso a sinistra Ah non prende il Panzer IV E Arriva il Panzer IV E Si gira Scarica fuoco e fiamme Fuoco e fiamme Letale letale Va a fuoco ma perché questo aumenta la capacità penetrativa dei proiettili Parse 3 F gli scarca da sola mitraglietta Casino È nel panico Non è più tra noi Abbiamo perso Ragazzi abbiamo perso la partita Colpa di Motta Ed è così che butteremo questa registrazione E direi che ci troviamo No dai No dai no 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 Ho talmente tanti badge che ormai Non so cosa farmene Vez Vez ma lo vedi qua Ma lo vedi qua Ma guarda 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 che registra eroico ce l'hai Ce l'hai che registra eroico No Zio Non voglio rifarti vedere quello che ho Per non umiliarti Ci vediamo al prossimo video Giusto Se ce ne sarà un altro Addio Addio